Buonasera. Buonasera padre. Dov'è? Di là sul letto. Com'è successo? Da quanto tempo sta così? Improvvisamente, da quando ha visto una partita della Juve. Non si è ripresa proprio più. Faccio strada padre. Prego. La Juventus vince il campionato, è campione d'Italia. Sento una presenza. La sento anch'io padre. È il diavolo. No signor, siete voce. Ascidavi fuori, cortesemente lasciateci lavorare. Forza. Padre, padre, io sento una presenza. C'è il diavolo qui con me. Il diavolo, esce qua su. E che lei si va a chiamare? E che a me fa ci fa, esce qua tipo. Sciarpa. Sciarpa. No, sarpa no. Bandiera. Bandiera. No, bandiera. Maglietto. Maglietto, padre. Un giorno all'improvviso, mi innamorai di te. Il cuore mi batteva. Non chiedermi perché. Padre, non funziona così, padre. Ci vuole qualcosa di più forte. Proviamo con la formazione del Napoli. Reina. Albiolo Coulibaly. All'Ancalion. Amsic. Mertensi Insigne. Padre, padre, no. Qualcosa di ancora più forte. Proviamo con la formazione del scudetto. Garella, Bruscolotti, Ferrara. Pagni, Ferrario, Renica. Caffarelli, De Napoli, Giordano, Carnevale. Maradona. Maradona. Grazie, sono guarita. Forza Napoli. Un giorno all'improvviso. Mi innamorai di te. Padre, è stata dura. Questi gioventini sono dappertutto. Di guai, di guai. Esci da questo corpo, ti ordino. Esci da questo corpo. Sto paziano. L'amici è il malo. Il cuore mi parteva, non chiede a me perché.